Ben ritrovati dalla redazione. Auto decolla e finisce in un giardino. Non ci sono stati feriti gravi e se non è stato un miracolo, ci è mancato poco. Un'anziana al volante a Santa Maria Maddalena ha perso il controllo della propria auto. È finita nel campo, ma ha proseguito la marcia, forse irrigidendosi per la paura e lo shock e continuando quindi a dare gas. Risalendo sulla sponda, questo ha fatto da trampolino, scagliando l'auto a 3 metri di altezza e facendola prima impattare contro un albero, poi precipitare nel giardino dell'abitazione. Val di Tara decide più peso al voto in condotta. Arriva la stretta di Val di Tara, più peso al voto in condotta, che peserà sull'esame di maturità e lavori socialmente utili in caso di sospensione. La stretta sulla scuola e sulla condotta degli studenti è arrivata, come aveva preannunciato il ministro Val di Tara, dopo le violenze a scuola, sia a Rovigo, con la docente colpita da spari di pistola ad aria compressa, che ad Abbiate Grasso, dove una docente del liceo scientifico è stata addirittura accoltellata. Il ministro dichiara: bisogna ripristinare il rispetto verso gli insegnanti. Rubano i fiori dalle tombe a Boara. C'è chi è stato derubato anche 5 volte di fila. Rino Costanzo di Boara Polesine torna a segnalare quanto avviene nel cimitero della frazione di Rovigo. Squalli di furti tra le tombe che feriscono gravemente le persone il cui caro riposa lì. Vengono portate via piantine e fiori, spesso appena acquistati, assieme al vaso. Music Beer Fest, il centro si anima, è scattata la festa della birra, il centro di Rovigo ieri si è riempito di musica e divertimento per il Music Beer Fest, che animerà la città fino a domenica 2 luglio. 4 giorni di musica, cibo di strada, buona birra e solidarietà. L'evento organizzato da Cofipo in collaborazione con Confesercenti, con il patrocinio del comune di Rovigo e il sostegno di diverse attività del centro, ha animato il centro storico. E per finire, Gerry Calà, 50 anni di carriera e rifarei tutto. Doppia libidine coi fiocchi a Palazzo Rosso in quel di Polesella. È stata una serata spettacolare, trascorsa a bordo piscina. Gerry Calà è salito sul palco per una performance cantata e suonata dal vivo con la sua band, con le più formidabili canzoni dagli anni 70 ai giorni nostri. Lo showman veronese, che la sera precedente ha compiuto 72 anni, si è esibito per 2 ore nel suo Gerry Calà, 50 anni di libidine, concert show. 50 anni di carriera e rifarei tutto, ha detto ai nostri microfoni.